Genni Regalzi era di marzo era di marzo quando tu d'incanto violenta sei scoppiata nel mio cuore eri leggera dolce profumata e subito ho sentito quell'anguore come la lava brucia ciò che tocca mutando le sembianze ad ogni cosa così il tuo sorriso e la tua bocca arder manfatto il cuore senza posa ora l'inverno ha spento quella voce ha tolto ad ogni fiore il suo colore e sempre più pesante è questa croce non voglio più pensare a quel momento troppo opprimente ormai è il mio dolore e disumano è questo mio tormento grazie